di Melanie Astrelli. Si sta solo sgranchiendo le ali, ancora non sta facendo nulla. Ingresso basso di saluto, mezzo otto cubano, rientro e poi supera una serie di torno in piedi. È una donna straordinaria, lo lascia cadere con un Fisler e quindi entra in torno. E quindi va a cercarsi la quota che gli serve per iniziare il suo torneo. Ancora non è iniziato, sta solo scaldandosi un po'. Melanie Astrelli nasce nell'82 in Inghilterra, da mamma francese e papà inglese, e si trasferisce all'età di 3 anni assieme alla famiglia in Francia. Ha studiato quindi a Beausoleil e a Monaco. Amante del volo fin da ragazza, lavora per 7 anni in un distributore di benzina per poter accumulare i soldi necessari per le lezioni di volo. Diventa pilota civile nel 2003, realizzando il suo sogno. Il suo istruttore riconosce in lei delle particolari doti istintive e la avvia al volo acrobatico. Inizia quindi a partecipare a competizioni acrobatiche nel 2007 fino a vincere la Coppa di Francia. Nel 2008 diventa istruttore di volo acrobatico e dal 2010, dopo altri successi, entra a far parte della nazionale di acrobazia aerea francese. Nel 2012 inizia a competere nelle categorie avanzate. Nel 2013, la sua prima gara internazionale, si piazza al 9° posto su 50 concorrenti, in occasione dei campionati europei nella categoria avanzata. E adesso inizia un susseguirsi di manovre mozzafiato.